Morco Dio sta venendo tipo a piovere guarda, si capisce, pure il vento madonna, mancava pure il vento cazzo in questo inverno Ok, quindi abbiamo fatto due due, mancano altri due Che sono Josuke e Giorno Se non sbaglio, si mancano solo Josuke e Giorno Giorno Infatti eccoli qua Ah tutti, tutti, ok Va bene Pensavo più bucciaratti di mista, però va bene Colpo di grazia come doppia, va bene andiamo Vriiii Quando si cura da solo Ah no, lui non può curarsi Può curare gli altri Ma è la stessa cosa che fa... Vabbè, niente Non lo so Non mi ricordo, raga Non mi ricordo la sua abilità Ciao, mista Oh, no Ciao, mista Madonna, mista, poverino Poverino che sei Ti sto pestando durissimo proprio Ciao, mista Wow Mi stanno seguendo Mi stanno seguendo i proiettili Aiuto Ok, non mi seguono più Vieni, mista Dai, che palle Ok, vieni, mista Ti ho preso Ai, sei già morto Ho avuto neanche il tempo Di farti la combo Povero, mista Dove sei, Golici? Merda, non faccio tempo Porco cazzo Ma Wow Ciao, Giccio Oh, l'ho preso, sì Wow, grande Grande Ma che palle Coici, madonna Prenditi le botte E stai zitto Preso Preso Morto Ok, au Questi sono stati delle pippissime S, giustamente S Direi Non so perché Nella qualità Mi dà sempre poco Dai che state bene Cosa hai giorno? Non dirmi che ti hanno dato Della trama In questo gioco In questo gioco Oh, oh Ok, eccoli Cazzo Chi c'è ancora? Uh, tanti Tanta Jane Oh, oh Cosa vi avevo detto prima Di non farvi toccare Dalla fiamma rosa Viola Blu Non lo so Ecco Ecco, ecco Ecco, cazzo Adesso dobbiamo ritornare A prenderla reliquia Grazie, ragazzi Madonna, ma Ogni volta Qualche stronzata La fate È incredibile What? Oh, oh Bene Bene Ha preso tutte le anime In un colpo solo Bene Va sempre meglio Va sempre meglio Ahà Bravo Spiegami Spiegami Col tuo monologo interiore Spiegami E io me le son succhiate nel momento in cui erano al massimo. Porco zio, raga. Porco zio. Sai se riusciamo a bà? Perlò veramente, boh. Porco il cazzo, porco il cazzo. Ciao. Ehi, Star Platinum un cazzo, ciccio. Madonna, si è volato via. Oh, di nuovo qua, eh? Porco cazzo. Oh, cazzo. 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 What? No, non facciamo questa cosa alla Dragon Ball, eh? Dimmi perché. Dimmi perché. Dimmi perché. Ah, non lo sapevi ancora? Non lo sapevi ancora? Cioè, sapevi tutto e non sapevi questa... Questa cosa. What? Ok. Tanto arriva Jolin. Vieni zio Vieni qua Allora Saliamo di livello un'ultima volta Se posso Sì posso E anche con Joling Perfetto E andiamo a combattere Dio Attiva 3 combo doppie Finisci il nemico con Ok Va bene vediamo Usi ancora tutte le tue abilità stramba Adesso non puoi Perché non ti puoi teleportare in giro Vero? Non ti rispondo neanche Joling Guarda Vieni Super Saiyan Ok Non combattere What the fuck? Oh cazzo Si può scendere qua Lo sapevo Però un po' male li faccio comunque Joling Como doppia Grazie Cazzo Cazzo Devo salire Salire in fretta Oh merda Non di qua Di qua Merda Che bastardo che sei Dove cazzo vai? Dove madonna Stai andando? Ok di qua Bene Eh comunque Il danno te lo faccio lo stesso Quindi Tranchi Oh mio dio Dove cazzo vai? Preso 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 Madonna che male Che ti sto facendo Dio No Che palle Proprio quando la stavo attivando Che stronzo Dai Vai Joling Spaccalo Madonna Cade giù Lo stronzo Cade giù Non ci credo Madonna Non ci credo io Arcozio Su Su Vali su Oddio L'ha fatto Cazzo L'ha fatto Cazzo L'ha fatto Merda Joling Merda Joling Vieni Joling Dai Ok Sono bastati due colpi Bella E adesso posso spaccarti di botte Vero? Vieni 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 Dio Madonna Quanto male Ti faccio Boom Bitch Nazzo Di un cane Dov'è? È di là Come faccio A arrivare di là? Oh Cazzo Ok Che palle Dio Non saltare giù Non ci credo Stavolta ti ho preso Stavolta ti ho preso Malissimo Ok Fermo il tempo E Hit attack Vai che l'ho ucciso Vai Che bella combo Ciao ciccio Attacco Padre figlia Muori Muori zio Madonna Se ti ho fatto volare Fino Fino all'inferno Sei un pippone Dio Fatelo dire Sei un pippone No Solo A A S Direi Grande Grandioso Proprio Ok Dio Sembra Sembra Che sei morto Male Adesso Vuoi curarti Di nuovo Così Ti posso Prendere A pugni Meglio Ma se la ride Lui Ancora Ma se la ride Jotaro Omae Sando Sono Sendo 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 No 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 Ucciso Jolin Bastardo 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 Sendo Sendo Omae Sendo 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 Oh, voglio proprio vederla questa Noope, Star Platinum Come scompari What? Davvero? Oh Wow Vero Ti pesto col bracciale, ciccio Guarisce però lentamente Stessa scena Stessa scena Hai già fatto, Dio Punchfest Oh Yeah Grande, Giojo Grande Cosa diavolo sta succedendo adesso? Sono verde Giallo Oro Non lo so Sono in paradiso finalmente Il paradiso dei Joestar Senza Dio Dai, dimmi che era un sogno Sì Era un sogno Non sanno niente Non so Non so Non so Non so Grazie a tutti Non ti rivedremo mai più se non quando sarai una tartaruga Che bel finale Ah cacchioin C'è anche Avdol E Iggy Ok quindi qualcosa è cambiato nella realtà E i morti non sono più morti Ah non male World over heaven Molto bene cavalloni Direi che abbiamo finito il gioco Si abbiamo finito il gioco Finalmente Non era male La storia è sempre di Araki E anche le artwork Quindi sono abbastanza contento della cosa Mi piace molto Vediamo se posso saltare questa cosa Questi titoli di Dicco Non posso saltarli Giustamente Quindi staremo qua a guardare Se c'è qualcosa Ok Cos'è cosa abbiamo qua? Tutte le parti di Jojo Oh e non c'è la 3 Saltano alla 4 Ricorda che è ancora una veloce forte come il diamante E libero come il vento aureo nel cielo Pur imprigionare Pur imprigionato in un mare di pietra Stone Ocean Puoi continuare a camminare verso la luce E sempre una benedizione in attesa E tante indicazioni a guidarti Quante sono le stelle nel cielo Ora vai e viaggia oltre le stelle Ok grazie Jojo Undici anni dopo 1999 Succede qualcosa ragazzi Ancora Wow What? Oh E' un po' più grande! C'è 190! E' un po' più grande! Ah... C'è? Questo... ...docco qua... Oh! No, che bello! E' cambiata la realtà! No! No! Che bello! Che bello! Jolin! No, bellissimo! Oh! Oh! In questa stessa... ...dia che c'è un po' più grande... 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 Cambiata la realtà, c'è Jolin! Che bello! JoJo's Bizarro Adventure! Fine! Va bene cavalloni, allora vi saluto qua... ...visto che c'era altra roba... ...e vi do un piccolo spoiler... ...su quello che potrebbe essere il nuovo gioco... ...che giocherò... ...nei gameplay sul canale... ...e uno dei personaggi di JoJo... ...può spoilerare... ...quale sarà il nuovo gioco... ...il personaggio in questione è Jolin! Non vi dico altro cavalloni... ...e vi auguro buon tutto... ...e con gratuitazioni abbiamo completato la storia... ...va bene molte cose... ...fico, fico, fico, fico... ...va bene! Grazie a tutti cavalloni! Ciao! Alla prossima! Woo! Ciao! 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 rapportelnlasting annoi... ... casa! Ciao! Attravera perillä!